Benvenuto in Esercitati con l'italiano attraverso le storie. Sei pronto per esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iniziamo. Una sera incantevole, una giovane principessa indossò il suo cappellino e le sue scarpe di legno e decise di fare una passeggiata da sola in un bosco. Arrivata a una fresca sorgente d'acqua nel mezzo del bosco, si sedette per riposarsi un momento. Aveva in mano una palla d'oro, il suo giocattolo preferito. Continuava a lanciarla in aria e a prenderla al volo. Dopo un po', la lanciò così in alto che non riuscì a prenderla. La palla rimbalzò e rotolò fino a finire nella sorgente. La principessa si chinò per cercare la sua palla, ma era molto profonda e non riusciva a vedere il fondo. Iniziò a piangere e disse: «Oh no! Se solo potessi riavere la mia palla, rinuncerei a tutti i miei bellissimi vestiti e gioielli e a tutto ciò che possiedo». Mentre piangeva, una rana sbucò dall'acqua e disse: «Principessa, perché piangi così tanto?» «Oh!» rispose lei. «Cosa puoi fare per me, brutto rospo?» «La mia palla d'oro è caduta nella sorgente». La rana rispose: «Non voglio le tue perle, gioielli o vestiti eleganti. Ma se mi amerai, mi lascerai vivere con te, mangiare dal tuo piatto d'oro e dormire nel tuo letto, io ti riporterò la tua palla». «Che sciocchezza!» pensò la principessa. «Questo stupido rospo non può neanche uscire dalla sorgente per venire a trovarmi, ma può riportarmi la mia palla, quindi gli dirò che può avere ciò che vuole». Così disse alla rana: «Va bene, se mi riporti la mia palla, farò come chiedi». La rana allora scomparve sott'acqua e tornò rapidamente con la palla in bocca. La lasciò sul bordo della sorgente. Appena la principessa vide la sua palla, corse a prenderla. Era così felice di riaverla che si dimenticò completamente della rana e corse a casa il più veloce possibile. La rana la chiamò: «Aspetta, principessa, portami con te come promesso». Ma lei non si fermò ad ascoltare. Il giorno dopo, proprio mentre la principessa si sedeva a tavola per cena, sentì un suono strano: tap, tap, plash, plash, come se qualcosa stesse risalendo le scale di marmo. Poco dopo ci fu un leggero colpo alla porta e una vocina esclamò: «Apri la porta! Mia cara principessa, apri la porta al tuo vero amore qui. E ricorda le parole che abbiamo detto presso la fresca fontana, all'ombra verde». Allora la principessa corse alla porta e la aprì, e lì c'era il rospo, di cui si era completamente dimenticata. Quando lo vide, si spaventò molto e richiuse rapidamente la porta, tornando al suo posto. Il re, suo padre, notò che era spaventata e le chiese cosa stesse succedendo. «C'è un brutto rospo alla porta», disse lei. «Questa mattina ha preso la mia palla dalla sorgente. Gli ho detto che poteva vivere con me, pensando che non potesse mai uscire dalla sorgente. Ma ora è alla porta e vuole entrare». Mentre parlava, il rospo bussò di nuovo alla porta e disse: «Apri la porta, mia cara principessa, apri la porta al tuo vero amore qui. E ricorda le parole che abbiamo detto presso la fresca fontana, all'ombra verde». Allora il re disse alla principessa: «Hai promesso, quindi devi mantenere la tua parola. Vai e lascialo entrare». Così fece, e il rospo saltò nella stanza e si avviò, tap, tap, plash, plash, da un lato all'altro della stanza fino a raggiungere il tavolo dove la principessa era seduta. «Per favore, sollevami su una sedia», le disse, «così posso sedermi accanto a te». Dopo averlo fatto, il rospo disse: «Avvicina il tuo piatto a me, così posso mangiare da esso». Lei fece come le chiese, e quando ebbe mangiato quanto più poté, disse: «Ora sono stanco.
portami di sopra e mettimi nel tuo letto. Anche se non voleva, la principessa lo sollevò e lo posò sul suo cuscino, dove lui dormì tutta la notte. Quando arrivò il mattino, saltò giù, scese le scale e lasciò la casa. Finalmente, pensò la principessa, se n'è andato e non dovrò più avere a che fare con lui. Ma si sbagliava. Quando la notte tornò, sentì di nuovo lo stesso colpo alla porta e il rospo tornò, dicendo: «Apri la porta, mia cara principessa, apri la porta al tuo vero amore qui». E ricorda le parole che abbiamo detto presso la fresca fontana, all'ombra verde. Quando la principessa aprì la porta, il rospo entrò e dormì di nuovo sul suo cuscino fino al mattino. La stessa cosa accadde la terza notte. Ma quando la principessa si svegliò la mattina seguente, rimase stupita nel vedere, al posto del rospo, un bellissimo principe che la guardava con gli occhi più belli che avesse mai visto, in piedi all'inizio del suo letto. Le disse che era stato maledetto da una strega cattiva che lo aveva trasformato in un rospo. Doveva rimanere così fino a quando una principessa lo avesse preso dalla sorgente, gli avesse fatto mangiare dal suo piatto e dormire nel suo letto per 3 notti. Tu, disse il principe, hai spezzato il crudele incantesimo e ora tutto ciò che desidero è che tu venga con me nel regno di mio padre, dove ti sposerò e ti amerò per sempre. La giovane principessa rispose rapidamente sì a tutto questo. Mentre parlavano, arrivò una bellissima carrozza trainata da 8 splendidi cavalli con piume e finimenti dorati. Dietro la carrozza c'era il servitore del principe, il fedele Heinrich, che aveva pianto tanto per le disgrazie del suo padrone durante la maledizione da pensare che il suo cuore sarebbe scoppiato. Si congedarono dal re e salirono sulla carrozza con gli 8 cavalli. Partirono pieni di gioia verso il regno del principe, dove arrivarono sani e salvi e vissero felici per molti anni. Ottimo lavoro! Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iscriviti e attiva la campanella delle notifiche così non perderai nessuna delle nostre storie gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.